Giorni fa ho letto la dichiarazione dell'assessore ai lavori pubblici al servizio idrico integrato del Comune di Castellabate, con la quale affermava, elogiandosi da solo, che c'era stata una crescita economica della comunità con l'operato dell'amministrazione. Proprio loro che hanno portato la consac a Castellabate. Inizia così la nota stampa del consigliere di opposizione del Comune di Castellabate Luigi Maurano, rivolta all'amministrazione comunale retta dal sindaco Costabile Spinelli riguardo ai tributi comunali e più nello specifico per il servizio idrico. Una società che in questi giorni sta inviando a tanti cittadini del comune di Castellabate gli avvisi bonari di pagamento, minacciando la procedura di costituzione in mora nel caso in cui il cittadino non paghi in 20 giorni le salatissime bollette che vengono recapitate. Questo che è già inaccettabile di per sé, se visto gli importi delle bollette, diventa deplorevole e scandaloso nel periodo storico che stiamo vivendo, sottolinea Maurano. L'amministrazione dovrebbe far concentrare l'azione della Consac, nella ripartizione delle tante perdite segnalate da mesi dai cittadini, metri e metri cubi di acqua che vengono dispersi all'annunziata Castellabate Capoluogo a Santa Maria, una società che dimostra quotidianamente un'inefficienza e un'inadeguatezza ingiustificabile, viste le esorbitanti tariffe che applica. La realtà quindi è un'altra ed è fatta di tante famiglie incapaci a sostenere il peso delle tasse che l'amministrazione Spinelli ha aumentato in questi anni, è fatta di tanti imprenditori costretti a fare i alti mortali, tra tasse e di servizi per mandare avanti le proprie attività e sostenere così l'occupazione del territorio. È fatta di professionisti locali sempre più dimenticati e offesi dall'amministrazione che preferisce affidarsi a tecnici e ditte esterne. È fatta di tante persone che non ne possono più di forma, senza sostanza, di dover chiedere il piacere per un proprio diritto di assistere all'esaltazione del normale, conclude il consigliere di minoranza Luigi Maurano.